fa a fatto di guardare il ho capito suonare. Facciamo un mondo raro. Vogliamo dire quando è nata questa canzone, mondo raro, così per introdurre. Allora la racconto io. Questa canzone che stiamo per fare, che poi dà il titolo a questo libro, a questo disco che abbiamo fatto, su Chavela Vargas, questa cantante leggendaria messicana, è una canzone che è stata quasi regalata a Chavela Vargas, anzi è stata proprio regalata da uno dei più grandi autori della musica messicana, che si chiama José Alfredo Jiménez. Ho detto giusto, José. Jiménez, ogni volta ti mangi questa... canzone siciliana. E gliela dona questa canzone in un momento bellissimo, perché gliela dona praticamente in un quartiere della periferia di Città del Messico che si chiama Sanacchia, in cui aveva trascinato questo autore, Chavela Vargas, a dar serenata alla sua ex moglie che aveva cornificato, diciamo, per un lungo periodo, e allora voleva riconquistarla con questa canzone. A un certo punto lui sale sul tetto della macchina e comincia a cantare questa canzone che si chiama Mondo Raro. Ma succede che dalla finestra, praticamente di fronte, arriva un limone sulla sua faccia e poi una serie di frutta sul parabrezza della macchina, quindi diciamo la poesia. Poi lui scende dal tetto della macchina, entra dentro la macchina dove si trova Chavela Vargas e Chavela gli dice a José: ma di chi è questa canzone? E José gli dice: questa canzone è tua, si chiama Un mondo raro. Parla di amore e di illusioni, chi ti offre il sole e il cielo intero, non parlargli di me, non dire il mio nome, sentiresti la voce dell'amore vero. Vuole sapere il tuo passato, tu rispondi così con una bugia, di che vieni da lì, da un mondo là. Non so cos'è.